Stai in mezzo alla pesata La punta dei piedi, la schiena Fiatto Vai avanti Tussante Pietro il più vicino possibile Più vicino è, meno pesa Ancora più vicino Vado a toccare contro la pancia Sì Sì Non fai silenzio Non fai silenzio Bene, bene Adesso Fiatto, un attimino Palla bene Tutti i passaggi Palla bene Ok Fai un'altra così Alzati in piedi Alzati in piedi In piedi Fiatto Fiatto Guarda giù il bilanciere Ok E poi parti Ok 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 Ok